un sanitario va da terra, prego. Va ispezionando gli animali, no? E per un ballo porco. Ma di chi è questo maiale? Stavo tu padrone, c'è te mio. E tu che ce l'hai a mangiare? Tutta grauregna, il patano, tutta la roba buona e non ti vergogni con questa fame nel mondo, niente di vero, tu ce l'hai a mangiare tutta sta roba non maiale. 200 euro in minuto. Ma no, tale e quale, un maiale che lei, ce l'hai a mangiare. Tutte quelle che trovo a mezzo, la munnezza. E tieni un coraggio per accedere un maiale con tutta questa roba di munnezza che ce l'hai a mangiare. 200 euro in minuto. E a te la terza volta. E chi è sto maiale? È di me. E che ce l'hai a mangiare? La verità, se non ci incavera la mattina si va a fare ammarare.